La lettera di mia mamma? Leggila! Ori, te amo, te adoro e ti extragno molto e mi rivela una bella... Ok, te lo traduzco. Non lo so. Ori, ti amo, ti voglio tanto bene e mi manchi da morire. Ti guardo e vedo una bella donna e migliore persona, però nel mio cuore continua ad essere la mia bambina. Tanti auguri, sono orgogliosa di te, ti voglio tanto bene papà. Bravo, che bella! Questo è un regalo meraviglioso, non te l'aspettavi Oriana. No! Grazie! Amore mio, devi proprio continuare a sorridere perché è un sorriso meraviglioso. Grazie! Non spenderlo mai, non permettere a nessuno di spenderlo. Grazie, veramente! Grazie! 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 Grazie!